Tu vuoi fare l'americano, americano, americano, senta a me chi ti fa fan. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbato. Tu abballo rock e roll, tu gioca a baseball, nei sordi. Buonasera e benvenuti alla finalissima The Best Sandwich, l'Italia in un panino. Sentiamo anche questa volta in finale l'applauso del pubblico. Qui presente a Pala Gourmet Pordenone, centro esperienziale del gusto. Siamo arrivati fino qui, abbiamo conosciuto i prodotti della nostra Italia, ma questa sera in particolare andremo a conoscere i prodotti legati alle due isole, ma non solo, ci sarà un panino speciale, naturalmente il panino creativo. Subito naturalmente l'applauso va ai due finalisti che sono riusciti ad arrivare fin qui grazie alla loro preparazione, alla loro professionalità, ma anche alla loro simpatia, perché sono sempre messi in gioco e sono sempre stati disponibili. Luca Sacilotto, il posto di Furador Pordenone, Marco Toffolon, Via Vai Caffè San Vito il Tagliamento, che sono qui pronti per preparare i loro panini, ma naturalmente siamo qui anche per presentare una giuria che è sempre stata precisa e puntuale. Presieduta da Sergio Lucchetta, presidente del Consorzio Pordenone Turismo, a lui va l'applauso fortissimo perché è sempre stato precisissimo. E poi le new entry, perché quest'anno abbiamo avuto il piacere di conoscere diversi giudici. C'è Terry Giacomello, friulano di nascita, cresciuto professionalmente con Ferran Andria in Spagna, maturato poi notevoli altre esperienze all'estero, autore di un libro di cucina, chef, una stella Michel, quindi davvero complimenti a Terry Giacomello. Non poteva mancare Pietro Loisio, panel leader dell'analisi sensoriale, facciamo un applauso anche a lui, giustamente. E Marco Colognese, critico enogastronomico, food writer per le guide dell'Espresso e reporter gourmet. Avete capito chi è la giuria di questa sera? Ma non solo, non solo, perché adesso entra e mi fa davvero tanto piacere vederlo, perché ogni tanto lo vedo di sfuggita nelle sue preparazioni, nei suoi show cooking, nelle varie attività che lo vedono coinvolto in Friuli, in Veneto, in giro per il mondo, davvero lo vediamo dappertutto, ma finalmente è qui con noi Fabrizio Nonis, il Becker, eccolo qui. Finalmente ciao ti ho Alexis, qua, fermo ciao. Qua perché ti vedo sempre in giro. Corro un po', ti vedo però che sei in forma, insomma, infatti, è l'unica correndo. maniera per poter mangiare tanto e poi smaltire il tutto. Però è un grande onore poter essere qua con te, con tutti ovviamente gli eccellenti giudici, ne rivedo alcuni anche dell'anno scorso, poi Terry è un bischero che conosco da tanti anni, è molto bravo, e soprattutto qui a Pala Gourmet, perché insomma è sempre un'emozione poter condividere un evento così importante poi su Telefriuli, puoi immaginare. Questa sera abbiamo detto che ci sarà il panino special, Certo. legato ad un personaggio notevole, perché io lo vedevo sempre in Rai, in particolare alla Prova del Cuoco, ma non solo. Ho condiviso con lui 5 anni di Rai 1, Prova del Cuoco, tra cui l'ultimo anno entrambi eravamo inviati e siamo stati i primi forse ad essere gli inviati di una trasmissione così creata da Antonella Clerici, ed è un grande esperto, come hai detto te, di panini. Però giustamente io lo conosco da tempo, ma è giusto che l'annunci tu. Sì. Che poi io mi chiedo, questi che lavorano in cucina sono tutti magri, ma com'è possibile? Sia credo... tu che lui è magrissimo. Daniele Reponi, la Prova del Cuoco e Accademia del Panino Italiano, eccolo qua. Ciao Daniele. Informissima. Ciao, è un piacere essere vostro ospite, è un piacere vedervi. Sei pronto per prepararci il panino? Io non so ancora nulla, lo voglio Io vedere sono in diretta. decisamente pronto e non vedo l'ora di farmi giudicare dalla giuria in qualche modo, e sarà un vero piacere. Stai attento a Pietro Loisio, perché lui Dici? è quello che punzecchia di più, sì. Ah, perfetto, ma mi faccio aiutare da Fabrizio, sono in una botte di ferro. Il debole di Daniele, ve lo dico perché è bravissimo, sapete dove sta? Qua, nei suoi papillon. Devo ancora scoprire dove li prende, quindi prima o poi lo svelerai questo, E anche il panino magari, Tu nasci comunque come appassionato di panini, giusto? Io nasco come, diciamo, sono cresciuto nelle osterie e quindi nasco come appassionato di salumi e di formaggi, e ovviamente il panino è un veicolo perfetto e straordinario per esaltare questi tipi di prodotti, e quindi ho maneggiato volentieri questo prodotto.
È stato un viaggio che ci ha portato alla finale e tu hai sempre voluto anche ringraziare gli altri giudici che di volta in volta si sono sempre espressi in maniera molto precisa e puntuale. Assolutamente sì, sono due le caratteristiche particolari di quest'anno. La prima è che abbiamo avuto la fortuna, noi e i concorrenti, di conoscere prodotti eccezionali di tutta Italia, perché abbiamo conosciuto i prodotti DOP, IGP, Presidi Slow Food, abbiamo conosciuto i migliori prodotti italiani. Quindi ha arricchito loro e ha arricchito noi. Dall'altra parte ci hanno arricchito tutti i giudici che sono stati presenti, chef, enogastronomi, giornalisti. Credo che quest'anno questo contest sia cresciuto in modo notevole. Quindi grazie a Palagourmet, ma abbiamo ancora una finale davanti. Certo. Terry Giacomello. Beh, io volevo dire che sono veramente onorato di essere qua, in quanto poi anche la mia terra questa. Sono veramente curioso di vedere questi panini. Non di assaggiarli, solo di vederli. Chiaramente di vederli, di assaggiarli, di capire anche qualche segreto che hanno utilizzato loro. Grazie. Certo. Pietro, ti ho punzecchiato prima perché so che sicuramente terrai d'occhio anche Daniele. Teniamo d'occhio tutti. No, allora quest'anno c'è stato un salto di qualità rispetto all'anno scorso, proprio per quello che accennava Sergio. Noi abbiamo avuto a che fare non soltanto con degli ottimi preparatori di panini, ma abbiamo cominciato ad avere ambasciatori di territorio, quindi la coniugazione delle eccellenze e la spiegazione di che cosa sono queste eccellenze. Bene. Critico enogastronomico Marco Colognese, lei che cosa si aspetta oggi? Cosa mi aspetto? Mi aspetto di mangiare 2 buoni panini, mi aspetto di vedere come questi cuochi che sono arrivati in finale, cuochi, dico bene, Sì. più o meno cuochi che sono arrivati in finale, che cosa esprimeranno attraverso la loro creatività e attraverso la loro conoscenza di questi prodotti che sono prodotti secondo me veramente molto interessanti. Ho anche delle curiosità, ma poi gliele chiederò dopo. Nel corso della sull'utilizzo. preparazione. Esatto. Per Luca è la sua prima finale, per Marco è la seconda, quindi la vivono in maniera diversa. Tu ridi. Intanto essere arrivato fin qua è un bel risultato. Sì, un bel risultato, c'è stato impegno, prove e speriamo adesso di chiudere il cerchio. Certo, e la cosa bella è che avete avuto modo di conoscere diversi prodotti. Questa sera andremo a conoscere prodotti delle isole e magari avete modo anche di proporli nei vostri locali. Certamente, questa è stata una anche delle molle dove noi ringraziamo veramente anche Palagourmet di questa possibilità, appunto per questo motivo, anche per poter poi azzardare anche a non essere fermi e statici sui nostri prodotti, ma bensì anche spaziare conoscendoli, perciò è stato uno stimolo anche di più, ancora di più. Luca e Marco, andate in cucina, preparatevi perché so che vivete ancora con tensione, è un po' la finale, anche Marco nonostante sia la sua seconda volta in finale. Io volevo, prima di partire con la preparazione del panino italiano e quindi il panino delle isole, fare una ripresa sul pubblico che è qui presente al Palagourmet questa sera e ringraziare, oltre a tutti i concorrenti che hanno partecipato, che sono 24 in totale, ma alcuni sono qui questa sera, volevo ringraziare, come ha fatto prima Sergio, i diversi giudici che abbiamo conosciuto nel corso delle trasmissioni. Questa sera in particolare sono presenti Alberto Cancian di Pordenone Viaggia, Rodolfo Rizzi, presidente Asso Enologi, Giovanni Polo, tecnico della lievitazione, Marco Talamini, chef del ristorante La Torre di Spilimbergo, Gabriele Giuga, giornalista. Dovrebbero essere tutti, li ho citati tutti? Spero di sì. Comunque facciamo un applauso a loro perché sono stati davvero preziosi per questa puntata, per tutte le puntate, come naturalmente tutti i concorrenti. Siamo pronti, Siamo pronti per conoscere il primo panino legato alle isole, quello proposto da Luca Sacilotto, il posto di Folador. Vieni Luca! Buonasera. Facciamo un applauso a Luca che è il primo a preparare il panino. Hai 12 minuti per queste emozioni sicule, lo chiami così? Sì, ho scelto, tra quelli dati, il ragusano, il pomodoro, pachino, in questo caso costoluto, il salame e i capperi. Sì. Tra poi gli ingredienti aggiunti da me, la melanzana. Io trovo molto difficile fare un panino
chiamiamolo articolato col salame. Perché il salame, soprattutto il nero dei Nebrodi, che ha una buona tenacità, macinatura un po' grossa, quindi appunto punta di coltello, più delle volte si mangia a fette, quindi affettato da solo, pane e salame. Farci un panino, sono curioso di vedere come sarà capace di coordinarlo e di equilibrarlo con gli altri ingredienti. Fra l'altro il nero di Nebrodi ha una lontana parentela con una delle razze più antiche che non ci sono più in Friuli, che era il nero friulano, che si incrociavano fra l'altro con la cinta senese, quindi è un maiale che tende ad avere un grasso leggermente, diciamo, dolce, abbastanza consistente perché è molto biodinamico, quindi la scelta del salame di nero di Nebrodi è, secondo me, è una bella idea. Parliamo anche dell'abbinamento con il vino. Un Franciacorta, lo Sparviere, questo? Perché avevo bisogno che mi pulisse la bollicina, che mi andasse anche un po' a sgrassare. Quindi il Franciacorta, avevo paura che la ribolla fosse un po' insipida. Noi, come giustamente ha detto Marco prima, dobbiamo essere molto più precisi possibili, no? E secondo me gli manca una praticità che poteva essere una marmellata di pomodoro, che riusciva magari a pulirti un po' la bocca dal formaggio e dalla grassezza del salame. E da un punto di vista complessivo, gustativo, è un panino divertente, abbastanza buono. Trovo che la piccantezza del formaggio fosse già abbondantemente sufficiente, secondo me, all'interno del panino, senza dover raccogliere altre parti. E poi da un punto di vista di fruibilità il salame ci sono dei momenti in cui si sente e gli altri momenti in cui non si sente, quindi forse avrebbe potuto essere distribuito in maniera differente, perché poi il panino, ricordiamoci, è sempre qualcosa che uno mangia volendo anche da in piedi. Abbastanza buono, e anch'io ho trovato che il salame spariva a tratti, insomma una regola molto importante è che ogni morso del panino deve avere tutti gli ingredienti all'interno, e quindi questo è un peccato, insomma. Mi è piaciuta la spuma, da buon macellaio devo dire c'è uno squilibrio fra quantità di salame nero di Nebrodi e il resto, quindi abbondiamo di carne, nel senso, comunque complimenti. Grazie. Tu abballo rock and roll, tu gioca a baseball, nei Ed ora vedremo come ci stupirà il concorrente che ha vinto la prima edizione e che ritorna in finale. Marco Toffolon, via vai Caffè San Vito al Tagliamento. Vieni Marco. Buonasera a tutti, buonasera. Allora, Buonasera. fiori sardo DOP, salame Sant'Angelo, cappero e pomodorino pacchino. Poi tu hai scelto di aggiungere cetriolo e crema di avocado. Sì, esatto. Io Daniele lo conosceva, io non lo conosco, il salame Sant'Angelo di Brollo IGP. Poi Sergio, Terry, ti già assaggiato? Sì, l'ho assaggiato prima. È furbo, lui va in cucina e assaggia. Terry? Anch'io l'ho assaggiato prima, quindi l'ho scoperto oggi. Volevo solo evidenziare invece un'altra cosa, che è la scelta che credo che sia stata fatta dalla giuria del pane, del grano duro, della tumminia. È una scelta di grande cultura, ovviamente non è che lo devo dire io, però mi fa molto piacere che si parta da un grande pane, perché un grande panino deve partire dalla scelta di un grande pane, quindi complimenti. È stato scelto da Pala Gourmet, in particolare dal direttore esecutivo Raffaella Lenarduzzi, il pane, Daniele, quindi bisogna fare i complimenti a lei. Facciamo anche l'applauso a Pala Gourmet e Raffaella. Marco, hai voluto abbinare il panino ad una ribolla gialla con gli orientali di Specogna, che è qui. E fra tutti quanti ho provato il bollicina secco, non mi ha dato quella, mi portava via subito tutto, invece il vino fermo mi ha dato una soddisfazione molto più gradevole.
Talamini voleva dire qualcosa, no? Il nostro giudice del Best Sandwich Italia in un panino è presente anche oggi qui. Avrei preferito che avessero una personalità sul prodotto un po' più marcata. Ecco. Il salame, come ha detto giustamente prima uno dei colleghi giudici stimatissimi, è predominante di solito nei panini, no? E quindi sì, Non mi ha chiamato nessuno. va anche giocata questa armonia, senza però uccidere o armonizzare un po' troppo tutto. Il panino deve avere una personalità sul prodotto, mirata sul prodotto, secondo me. Non so se è un problema di quantità, di qualità, però è un panino che non mi fa fare wow. Ho percepito quasi una paura, no? A dover equilibrare sia il pecorino che il salame, Sì. e non farlo risultare troppo aggressivo in bocca. Però così facendo abbiamo coperto tutto il resto. Fortissima nota vegetale che copriva tutto il resto e poco volume anche all'interno del panino. Il rischio del salame è proprio questo, il salame e formaggi in generale, è difficile dare volume a un panino. Complimenti dalla parte vegetariana, vegana, un po' meno quella beccherosa, ok? Grazie. Ed ora, come sempre, raggiungo Mariella Trimboli. Facciamo un applauso anche a lei, direttrice di Top. Buonasera. Perché è arrivato il momento del quiz, immancabile il momento del quiz. Ormai non possiamo fare a meno di te e delle tue domande. Grazie. Però questa sera, Sì. per la finale, ci sarà un qualcosa di diverso. Esattamente, un quiz enogastronomico ma non enogastronomico, una cosa diversa, una sorpresa. Il quiz consiste nell'indovinare un personaggio. Io vi darò alcune indicazioni riguardo appunto al personaggio. Definito sciabolatore e poi fiorettista. Quindi avete questo primo indizio. E non vi dice niente. Frequenta le TV nazionali. Si dice di lui che la sua fama lo precede e gli spalanca le porte del jet set artistico e gastronomico. È nato in Canada. Difficile stavolta, ma alla finale ci sta. Uomo del territorio Friuli Venezia Giulia e Veneto. Ama la carne. Ecco, Fabrizio Nonis. Esattamente. bravo. Basta dire ama la carne e hai detto tutto. È proprio qui volevo aggiungere appunto che grazie alla sua tecnica nel scegliere la carne, la sua arte nel tagliarla, è stato definito appunto prima sciabolatore e poi successivamente fiorettista. Bene, quindi 2 punti per Luca, ma ricordiamo Mariella, Top. Sì, che è in che edicola. ormai in edicola sì, ma sul finire, sul finire dell'anno e quindi con tante altre news a gennaio che in questo momento non posso svelarvi. Io ringrazio Mariella Trimboli, direttrice di Grazie, Top, grazie a grazie te. per questa esperienza. Grazie a voi. Quest'anno con il quiz enogastronomico e grazie davvero perché è stata davvero sempre sorridente, precisa, puntuale e hai messo anche in difficoltà i concorrenti, come già stasera abbiamo visto. Ma ci stava un pochino, dai. Grazie Bene. a tutti. Bene, un applauso a Buona Mariella serata. Trimboli, grazie, ci vediamo tra poco. Ballo rock e roll, tu gioca a baseball, nei sordi. Allora Fabrizio, è arrivato il momento più interessante perché intanto vediamo un uomo che entra con la valigetta. Chi è? Lui è valigioso, è un grande. Daniele Eccolo, Reponi, facciamo un eccolo applauso, qua. guarda che bello con la valigetta. Grazie, troppo gentili. Grazie Ciao mille. Daniele. Cosa hai qua dentro? Ho portato un po' di coltelli, insomma, sai, io non mi muovo senza la valigetta. Ho sempre Valigetta? Sempre la valigetta. Lui è romagnolo, emiliano. No, io sono emiliano, Emiliano, scusate, scusa, ci però. tengo a specificare. Certo, è come dire un goriziano udinese. Tutti No, poi ho quanti. grande simpatia per i romagnoli, ma io sono emiliano. Bene, Bene, quindi tu lavori sempre con la valigetta perché ti ho visto arrivare Quasi sempre, anche... dai, quasi sempre, ce l'ho spesso con me perché poi insomma un po' di utensili anche per fare i panini servono, aiutano e ce li ho tutti qua. Sì, ma noi quanto tempo abbiamo per fare il panino? Noi abbiamo 12 minuti, Anche proprio noi? come i concorrenti. Oddio, già l'ansia. Se poi sei bravo, sarai bravo, però ce lo devi raccontare. Beh, farò del mio meglio.
Ci mettiamo in postazione? Dai, andiamo. Boh, Andiamo di tutti qua. e tre. Anche perché in effetti i tempi televisivi, poi Daniele te li ricordi, con tutte le scene che ci fanno dietro le quinte quando eravamo anche sulle dirette, insomma era... No, infatti bisogna sempre rispettare sia i tempi televisivi ma anche i palati di chi assaggia. Assolutamente. A me è piaciuta una cosa di questo evento, di questa seconda edizione così bella, che comunque hai condotto egregiamente te, è stato quello di dare l'opportunità a tutti quelli che sono nel nord-est, in particolar modo qui a Pordenone, ma in Friuli, di poter partecipare attraverso quello che è stato organizzato a Pala Gourmet a proprio una competizione nazionale, o meglio è stato un carosello di qualità di grandi prodotti dove chi non li conosceva, anche come è successo a me e Daniele, ha creato un'opportunità per venire qui a Pala Gourmet, assaggiarli, capirli e poi introdurli nel loro menù. Quindi è stata una lezione di grandissima professionalità che si vive attraverso Pala Gourmet. Quindi complimenti veramente a tutti quanti. Veneziana, perché faremo un panino dolce. Siamo nelle festività, no? Fare panini dolci, Fabbri, è complicatissimo. Quindi, però ci piaceva, no? Fare, essendo che ci sono appunto le festività, ci piaceva fare questa prova, questo esperimento, e quindi abbiamo scelto intanto una veneziana che scalderò leggermente nel forno. Ricotta di capra, spesso la ricotta di mucca oggi ormai è fatta con aggiunta di panna, perché i nostri palati ormai sono più abituati a queste cose un po' morbide, no? Certo. E quindi ho virato sulla scelta di una ricotta di capra, sempre per non esagerare col dolce. La ricotta di mucca, essendo più ricca di grasso e quindi anche di panna, tende veramente molto al dolce. Se noi avviciniamo un po' Alexis, sai cosa mi torna in mente un po'? Ma guarda, si avvicina lì, mi sembra di tornare un po' nei studi in cui alla tua destra c'era Antonella Clerici, io potrei fare Anna Moroni se vuoi, e potrei anche chiedere: ma ti sei lavato le mani? Non hai guanti però, attenzione. Scusate, io ci tengo a dire questa cosa sul guanto. Il guanto per me, per chi fa il mio lavoro, che è quello di farcire panini, sentire gli ingredienti anche con le mani è molto importante. Fondamentale. Se ne sentono la temperatura, la morbidezza, l'umidità, è un passaggio molto importante. In più non è detto che sia garanzia di pulizia. Ma ha ragione lui, anche quando si tocca la carne. Vedi, io in tutte le puntate che ho fatto non ho mai usato i guanti. È vero, lo so. Perché è una dell'estensione sensoriale che noi abbiamo. Solo il caldo e il freddo ti fa capire. Fiocchi di sale. Hanno un'origine particolare, Daniele? I fiocchi di sale? Sì. Credo che siano... Cervia, no, è roba dell'Atlantico, direi. E in questo caso non abbiamo fatto una scelta, diciamo, ponderata, ma mi piaceva utilizzare il sale a fiocchi proprio perché è facilmente masticabile e ci serve assolutamente un ingrediente che dia bilanciamento alla dolcezza. Ecco perché abbiamo optato per il sale. E abbiamo scelto il cioccolato di Modica e ho deciso di spezzettarlo un po' grossolanamente per dare appunto al morso l'idea di croccante, del croccante, no? Voglio che si senta proprio. Cioccolato di Modica è straordinario, la cultura del cioccolato in Sicilia è meravigliosa. Crema di zabaione, lo zabaione è straordinario, amo moltissimo il concetto di abbinare l'uovo a un prodotto alcolico. E ci serviva perché ha una buona tendenza grassa questo panino. L'alcol è uno di quegli elementi, insieme forse al sale, che può aiutarci a mangiare questi prodotti un po' con una loro grassezza. Voglio chiudere con un prodotto che ho tenuto moltissimo a portarmi direttamente in valigia, che è l'Amarena Brusca di Modena. È un prodotto meraviglioso perché anche a maturazione l'Amarena Brusca mantiene una grande acidità e quindi ci aiuterà a bilanciare, spero, ci aiuterà a bilanciare il panino. Ma tu sei più dolce o salato? Ma sai che a me mi piace mischiare tutto, io voglio mischiare tutto quanto, voglio prodotti dolci, prodotti salati, voglio mischiare. Quello che mi piace è che ci sia un po' di equilibrio, però io non amo mangiare i dolci troppo dolci e non amo mangiare il salato troppo salato.
nella mystery box, chiamiamola, che abbiamo Sì, preparato per i giusto. concorrenti, abbiamo aggiunto anche dei prodotti oltre a questi che li porteranno Che- un po' fuori strada, perché che si vogliamo proprio assomigliano. Certo. che siano, vogliamo metterli in difficoltà, ecco. Dal mio punto di vista però poi abbiamo i colleghi molto bravi. Allora, una cosa è certa, per essere un panino dolce, io che sono uno che non ama molto i dolci, l'ho trovato determinato e con i sapori distinguibili e molto buoni. Croccante, il sale secondo me che gli dà veramente il tocco in più, quindi modestamente molti complimenti per questo panino. Grazie, molto gentile. Mi hai fatto scoprire che mia nonna era gourmet, perché questa era la merenda che mia nonna ci faceva quando eravamo piccoli. Eravamo un sacco di cugini e lei ricotta, cioccolato, era una roba e lo zabaglione, era una roba fantastica. Avrei amato ancora di più la botta acida della Marena, Sì, perché alla fine mi dava proprio, me lo chiudeva, però buonissimo. Siamo pronti, stanno entrando i due finalisti. Marco Toffolon, Via Vai Caffè San Vito Tagliamento, Luca Sacilotto, il posto di Folador Pordenone entrano bendati e dovranno assaggiare il panino preparato dal nostro Daniele Reponi. Fermi qua, fermi. Allora, la cloche è stata tolta. Ta-da. Panino, eccolo lì, sì. Mettiamo qua Pietro. Luca lo annusa, adesso anche Marco. Facciamo la telecronaca, Fabrizio. E sto vedendo infatti apertura sulla destra da parte di Marco con puntatina Assaggio del dito, di esatto. Luca. Il primo appunto. Punto? No. Appunto. Allora c'è una sensazione di dolcezza anche qua un paio di volte, con aggressività, con formaggio, lo sento. Adesso vuole assaggiarlo. Diamo un morso, va Marco, che tanto Luca qua magna. Marco, tu che hai la bocca piena, aspetta ti faccio la domanda, quello è perfetto. Te invece la prima sensazione? Beh, dolcezza, c'è una parte di formaggio, queste note dolci, c'è del croccante, tipo del caramellato. Allora date un ultimo bel morso. Sì, ultimo bel morso e poi basta. Che poi arriva Maria Antonietta e tagliamo tutto. E la poi, facciamo finire. Grazie a Raffaella e Matteo, che sono qui con noi, anche Sara naturalmente, e tutto lo staff di Palagourmet. Ecco qua. Allora, qui avete un bel po' di ingredienti da scegliere. 30 secondi, ragazzi, 30, fate partire il tempo. Quattro, 3, 2, 1, stop. Stop. Devo dire che li abbiamo messi veramente un po' in difficoltà, perché ci sono, diciamo, rispetto agli ingredienti reali del panino, ce ne sono alcuni simili. Adesso sta annusando Marco. Daniela, e si aspetta, sta rendendo puoi inquadrare, conto. fai vedere l'espressione che ha fatto. Fai vedere? No, prima era ancora più. Beh, indubbiamente. E Fabrizio li ha salvati con il suo intervento, perché la scelta del sale era molto importante. Ragazzi, andiamo subito a Bocca al preparare lupo. il panino. In bocca al lupo e ci vediamo dopo. Siamo pronti, ma Luca Sacilotto, il posto di Folador Pordenone, ci presenterà il panino, speriamo. Speriamo. Il panino che ci ha proposto Daniele. Il pane, sei tanto convinto della scelta del pane? Sì, sul pane sì, dai. Una ricotta di capra, il fior di sale, la marmellata di prugna e le amarene, della cioccolata
era particolare perché aveva una nota particolarmente croccante, spero di aver individuato quella di Modica, che ha lo zucchero grezzo all'interno. Daniele e Fabrizio dovranno poi assaggiarlo e loro avranno 30 punti in palio da dare a chi si avvicina maggiormente al panino di Daniele. Sempre avuto un buon olfatto, una buona sensibilità olfattiva, Luca, fin da piccolo tu? Dio, abbastanza. E secondo te quanto importante è la parte olfattiva in cucina? Beh, molto perché le prime note sono proprio quelle olfattive, da quando arriva la merce che la vedi e la annusi, sono le due, si pensa al pesce, alla carne, quelle primordiali. E poi c'era quella nota salata che andava in contrasto e che mi andava poi a bilanciarlo. Non hai scelto alcuni ingredienti. Uno fra tutti, direi quello più importante, è lo zabaione, la crema di zabaione. Quella nota alcolica che tu giustamente hai detto mentre farcivi i panini era proprio data dallo zabaione che tu purtroppo non avevi preso. E avevi sbagliato anche le amarene. L'amarena che hai utilizzato è un'amarena meno cotta, più acida. E tu hai scelto quella candita, diciamo, e la confettura, che sono leggermente più dolci. Detto questo, con gli ingredienti che tu hai scelto, secondo me hai fatto un ottimo lavoro di equilibrio nel panino. E io avevo scelto una veneziana senza uvetta, invece tu hai scelto quella con l'uvetta. Per il resto, appunto, dico, rispetto, insomma, per gli ingredienti che hai utilizzato, hai fatto secondo me un buon lavoro e il panino non era male. Io, Luca, devo farti i complimenti perché sei andato molto molto vicino al risultato che aveva fatto Daniele prima, quindi, anche perché non era facile, e quindi ti rinnovo i miei complimenti. Grazie. La parte ricotta era la parte principale, lì avresti dovuto caricare di più per dargli carattere al panino. Ed ora andiamo a vedere Marco Toffolon che come preparerà il panino speciale. Vieni Marco! Eccomi qua. Quindi alla fine cosa hai scelto? Ho scelto questa crema qua che dopo mi direte cos'è. Che Una crema non l'ho ancora. misteriosa. Assaggiala! È una sorta non di puoi assaggiarla e ci Assaggiala. dici cos'è? No? Non ti va? La zuppa inglese, la crema della zuppa, la crema, cosa, come si chiama? No, c'è tipo Vov, no? Cioè, a me mia mamma mi faceva lo zabaglione, a te probabilmente ti dava direttamente al Vov. E che cioccolata stai usando? Adesso È lo buonissimo. vediamo. Perché Fare è una una cioccolata trasmissione che solo mi sulla dava come la cioccolata. sensazione di un croccantino. Mi Buono. dava la sensazione come di un croccantino. E sentivo questi pezzi interi, però per quello dicevo prima che sembrava quasi l'amaretto, no? Questo è il sale grosso. Della parte salina che io sentivo il pizzichino del sale. E poi avevo sentito la ciliegia, però ho messo metto questa marmellatina. Tu hai centrato praticamente quasi tutti gli ingredienti, a parte l'amarena che, come avevi notato, effettivamente era un'amarena leggermente diversa, era un'amarena leggermente sciroppata, che è quella che poi tu hai assaggiato fuori tempo massimo, diciamo. Hai sbagliato la scelta del sale, era sì sale, quello che c'era nel mio panino, ma era sale in fiocchi. Il sale grosso, tu non hai potuto assaggiare il panino, il sale grosso ti porta fuori giri. Quando tu, mentre il sale in fiocchi, quando lo mordi hai quella piacevolezza perché è una sapidità morbida, il sale grosso ti dà proprio delle punte, delle scariche di sapidità che in questo panino ti portavano un po' fuori giri. Allora, partendo dal presupposto che siete stati bravi, lo hanno detto tutti, niente da dire, è un po' così, è una sorpresa, perché mentre Luca 2 o 3 ingredienti non li hai ciccati di brutto, nel senso che il zabaglione non l'hai proprio centrato e c'era, ed era importante quell'ingrediente,
altri ne hai, la cioccolata di Modica, il sale a fiocchi, il pane non era quello, però lì giocavamo su delle cose un po' strane. Marco invece incredibilmente ha indovinato una serie di ingredienti che c'erano, al di là del cioccolato. Il sale è stato quello che ti ha penalizzato nell'assaggio. Contrariamente a quanto generalmente si fa, quindi si dà una distinzione di valutazione, abbiamo voluto rimanere molto borderline e abbiamo scelto di dare 16 a Luca e 14 a te, quindi per lasciarvi veramente a filo. Bravi tutti e due, questa piccola notazione in cui gli imprevisti ci sono, però bravi. Tu a ballo rock e roll, tu gioca a baseball, È arrivato il momento di conoscere i panini creativi dei due finalisti. Partiamo da Luca Sacilotto, il posto di Folador. Vieni Luca. Abbiamo una tartare di ricciola con del pane nero. Allora, tonno rosso, zucchine, limone, piselli, wasabi, Sì, poi abbiamo curry, olio, gamberi. un toast Pan di... quadro al nero multicereali con semi? sì, abbiamo 3 pani diversi. Ma tu sapevi di avere in giuria il Becker? E proponi solo pesce? No, Cioè, no, in realtà non lo sapevo. Quando è il miglior momento in cui ti ispiri per creare tutta una serie di eccellenze, di creazioni come le tue? Beh, un po' durante tutta la giornata, escluso il periodo, il momento del servizio, che è quello in genere dove si è più concentrati nel punto impiattare, gestire le comande. Il resto della giornata è sempre dedicato a un pensiero di appunto abbinamenti o realtà che si possono creare. Questo è olio d'oliva, è l'olio extra freddo. Ah. Divertente il gioco, si chiama panino creativo e io lo trovo più un antipasto di pesce magari divertente, piuttosto che trovo poco del panino in questo caso. È una composizione che mi è piaciuta, soprattutto perché c'era una originalità proprio nella composizione e poi i prodotti erano prodotti buoni e ben assortiti. Ed ora andiamo a vedere la creatività di Marco Toffolon con il suo panino creativo. Vieni Marco! Eccoci qua, buonasera a voi, buonasera a tutti. Merry Christmas! Merry Christmas, sì, ho voluto fare un panino così al tema natalizio. Quali sono gli ingredienti che hai utilizzato? Allora ho per usato questo... un petto d'oca, leggermente affumicato da crema di stracchino. Una crema di stracchino normale, semplicissima, aromatizzata però con il miele allo zafferano, sì, di Gardago. Poi il mix di carote, l'aceto di mele e il cacomela. Un po' di petto da nata in più e leggermente un po' di sale in più, secondo il mio gusto. Ok. Però dico è estremamente buono il pane. Grazie. Lo stracchino e il caco hanno tolto un po' di sapidità. Io non mangio cachi, non mi piacciono, non li mangio mai. Questo panino è buono. Grazie. Buono perché il petto si sente bene, il caco che a me non piace si sente ma diventa piacevole per la parte del petto presente, le verdure ci stanno, la salsa che hai fatto è bilanciata e la stratificazione è ottima.
ci stanno tutto quello che hanno detto, Certo. si può correggere, però è un buon panino. Bravo. Eccoci qua Alexis, siamo a San Vito al Tagliamento. Dopo una grandissima galoppata San Vito è riuscita a strappare la vittoria anche nel contest 2018 con Marco Toffalon di Via Vai Caffè. È stata una gara veramente incredibile su Filoves Magazine, con un testa a testa fino all'ultimo voto a mezzanotte del 26 di dicembre. Marco, un risultato figlio del lavoro di una tribù, come dici tu. Sì, esattamente, per me questo è proprio il consolidamento del lavoro che facciamo ogni giorno, cerchiamo di farlo ancora sempre di più, e grazie a questa tribù, che io chiamo così, con tutti i miei clienti, amici, parenti e soprattutto il mio staff che mi segue costantemente, è una grande soddisfazione per questo traguardo che abbiamo raggiunto. Perciò grazie veramente a tutti, ma veramente col cuore, perché questo è un tassello messo e di consolidamento per noi. Grazie. Bene, allora adesso andiamo alla consegna del premio finale, un buon acquisto di un certo peso. Sarà Bruno Bortolussi della filiale di San Vito Tagliamento di Filovest Banca a consegnare il riconoscimento, ma io direi che facciamo anche un grande applauso ai tanti concorrenti che hanno partecipato. Bruno, la filiale di San Vito veramente ha sbaragliato la concorrenza. Quest'anno siamo in testa alle classifiche come filiale, perché grazie soprattutto a Marco, che ci ha messo passione nel fare i suoi sandwich, i suoi panini. Noi invece siamo una filiale che anche noi ci mettiamo del nostro, ci mettiamo tanta passione e cerchiamo di essere anche noi efficienti e tra i primi. Talvolta si riesce, ma lo cerchiamo in tutte le maniere di riuscirci, come Marco. Io quindi a Marco do il premio che si merita anche quest'anno. Prego. Grazie a voi di nuovo. Bene, abbiamo concluso questa edizione del contest legato alla trasmissione Pala Gourmet. Ci auguriamo che sia piaciuta anche la gara nella gara. Vi auguriamo un buon 2019 e ci aspettiamo nuove sorprese da parte di Pala Gourmet, Filoves Banca e Telefriuli. In tutto il percorso sappiamo quanto sia stato importante anche l'apporto di Filoves Banca. È qui con noi in finale Lino Miang, il presidente di Filoves Banca. Eccolo qua, facciamo un applauso anche a lui. Una banca locale come la nostra, una banca piccola che comunque tiene al suo territorio, anche perché vuole dimostrare di essere ancora utile. Ormai qualcuno dice che le banche locali non servono più, bastano le grandi banche, quelle che hanno filiali in tutto il mondo e in tutta Europa, ma non è così. Non è così perché queste cose noi le portiamo avanti proprio per continuare a avere un ruolo, per continuare a esistere, per continuare a sostenere questo tipo di iniziative che fanno sì che il nostro territorio diventi accogliente e che venga visitato anche per queste cose, lo star bene e anche queste cose. Allora, prima di conoscere il vincitore di questa seconda edizione, chiamo qui vicino a me Emanuele De Biasio, fondatore di Pala Gourmet Pordenone, assieme a Raffaella Lenarduzzi, direttore esecutivo di Pala Gourmet. Un applauso a loro due insieme. Allora, intanto Emanuele, grazie, perché davvero per il secondo anno ci siamo divertiti ed è stata una bella emozione essere qui con voi anche quest'anno. Grazie. Un po' di ringraziamenti va fatto, ovviamente vanno fatti a tutti. La giuria, come ogni anno, che ci ha dato un ottimo supporto, soprattutto quelli che sono stati i giudici che si sono avvicendati, che hanno portato veramente un sacco di ricchezza a questa manifestazione. Ovviamente al nostro Fabrizio Nonis, ovviamente all'ospite che hai portato. Quindi, che cosa dire ancora? Questa manifestazione ha colto in sé il segno di manifestare quello che è il nostro punto di vista, il nostro obiettivo. Pala Gourmet come centro esperienziale, quindi dove tutti i gusti, tutte le culture, tutto quello che è enogastronomia deve essere provato. Anche da parte mia soprattutto ringraziamenti. Allora alla famiglia De Biasio che ci dà questa opportunità.
perché insomma attraverso questa esperienza cresciamo tutti. Noi dello staff, che ringrazio veramente tutti, li nomino e spero di non dimenticare nessuno, ma sicuramente Chiara Gasparini, perché lei in particolare si è dedicata al prodotto, agli acquisti, assieme a Matteo. Sara, che conoscete, è dietro le quinte, ma insomma è una presenza fondamentale. Elena, sempre presente. Noi in questo momento voi non vedete la grafica che ci ha supportato in tutti i modi, le persone che seguono le pagine social, e quindi veramente grazie a tutti. Un altro grazie speciale da parte mia ai concorrenti. Io mi sono affezionata a loro tutti, mi hanno dato tantissimo. E ogni giorno sono da stimolo, noi vorremmo essere da stimolo per loro, questo è il nostro obiettivo, ma abbiamo anche ricevuto tantissimo. Al prossimo anno ho già scritto la prossima edizione, se è piena di novità, io sono già emozionata per questo, spero che vorrete essere con noi anche il prossimo anno. Voglio anche mostrarvi questa, che è la copertina del nuovo libro. Sarà molto ricco, questa volta abbiamo raccolto ancora più ricette, cerchiamo di raccontarvi nel miglior modo possibile. Altri sponsor ovviamente sono stati Trischitta per tutta la parte del prodotto fresco, l'azienda Speccogno Toblar per i vini, la birreria Dolomiti per le birre, San Benedetto, che è uno sponsor importantissimo, ha creduto soprattutto proprio per il valore nazionale del prodotto offerto. E ancora ovviamente sempre Eurobevande, Premium, la Villacher, che anche loro ci hanno sostenuto, Telefriuli e il Friuli, la 3S Catering per parte dei prodotti, la Global Pro per i piatti che avete visto in tutti gli impiattamenti. Grazie a tutti. Allora, siamo pronti per conoscere i vincitori della seconda edizione. Entrano Luca Sacilotto, il posto di Follador, Marco Toffolon, Via Vai Caffè. Venite! Qualcuno ha vinto, qualcuno è arrivato secondo, non ha perso. Qualcuno ha vinto e qualcuno è arrivato secondo. Io sono totalmente d'accordo con la giuria. Il risultato mi trova completamente d'accordo. Allora, ricordiamo che un distacco non è molto... Io sono contento di due cose. Prima ovviamente di appartenere alla famiglia Pala Gourmet, che è straordinaria. Seconda, che la grande responsabilità di un contest così è caduta su 4 giudici eccezionali e noi abbiamo avuto un ruolo marginale di grande però onore per noi. Però è stato bello come sempre, perché bravi, siete stati bravi anche nel giudizio e sono stati bravissimi loro due, comunque vada. Vince la seconda edizione The Best Sandwich, l'Italia in un panino, con un totale di 490 punti. Luca Sacilotto, il posto di Follador. Un'edizione a testa. Luca, te l'aspettavi? No, perché la sfida con lui è sempre difficile, è tosta. Agli ultimi punti. No, sono contento anche perché la seconda edizione siamo cresciuti e bene, ringraziamo tutti da chi mi ha fatto il pane, da chi i fornitori che hanno procurato la materia prima, dai consulenti, tutto quanto. Sì, anch'io volevo fare dei ringraziamenti perché sicuramente, a parte come sempre Pala Gourmet, che lo diciamo ogni volta, ma personalmente io tutto quanto veramente il mio staff, la Lara, alla Federica, alla Chiara, alla Elisabeth, tutte donne? Tutte donne, io se mi contorno di tutte donne. Hai capito? Sì. E un grande applauso per me, per quanto riguarda me, il mio panettiere. Lui è panettiere, non è sempre panettiere, io non sono panettiere, però il mio panettiere di fiducia, che io ringrazio Enrico Bellotto, che mi ha fatto veramente grandi cose insieme. Grazie ancora. Io ringrazio Sapori del Grano, che ha fornito il pane di tutto il contest, e anche a Jaffet, che ha fornito le divise e i premi della finale. Bene, io ringrazio tutta la giuria, Fabrizio, Daniele, mi ha fatto piacere conoscerti, davvero. Grazie a voi. Ringrazio tantissimo Tommaso Ravo, che ha lavorato tantissimo anche per questa seconda edizione, riprese e montaggio curati da Tommaso Ravo. Grazie a voi per l'attenzione, ci vediamo il prossimo anno e grazie a Pala Gourmet, davvero a tutti, grazie mille.
tu vuoi fare l'americano, americano, americano, senti a me chi ti fa fan. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbato. Tu abballo rock and roll, tu gioca a baseball, nei sordi